5,4,3,2,1, dai 50, al muro, torna a destra In sinistra, 5, 5,3, toccrate sinistro, corta, tornate sinistro, corta E ritarda, destra 2, ritarda, destra 2, ritarda, lada 50, sinistra 4, corta, e in testa 4,30, sinistra 5, corta, e in sinistra 3, 50, poi in ritarda, tornate sinistro 30, a rail, destra 3 e destra 2, in sinistra 4, per destra 5, per sinistra 4, per destra 4, in destra 4 cortatieni, 100, cartello, sinistra 2, stretta su volte vai, 2, stretta su volte vai, 80, al muro no, punta fuori, occhio sinistra 3, chiude, no, sinistra 3 chiude, 50, a rail, ritarda e sacrifica, destra 3, meno diventa 1, ritarda e sacrifica, 3, meno diventa 1, balla bene, sinistra 3, corda vai, 80, al palo, sinistra 3, apre 4, 3, apre 4, 50, apre 4, al muro, tornate destro, sinistra 4, curato destra 3, in sinistra 3, corda vai, e sinistra 4, in destra 3, sinistra 4, corda vai, 30, sinistra 2, corda, 2, corda, 100, all'albero ritarda, no, destra 3, ritarda, no, destra 3, in sinistra 3, corda vai, 80 alla casa, ritarda, destra 3, corda, per sinistra 4, per destra 4, 30, sinistra 4, torna diretto, chiude, sinistra 5, corta, 30, muro, sinistra 4, corda vai, 50 alla casa, sinistra 4, meno 30, ritarda, poco destra 3, per sinistra 5, e sinistra 5, 50, alla rete, sinistra 4, 80, muro, poi, tornate sinistro, apre, tornate sinistro, apre, 80, al palo, destra 3, più, in sinistra 4, vai, 50, destra 3, meno, tieni, attento, in sinistra 5, meno, 80, sinistra 3, corda, taglia sporca, eh, quella taglia sporca, eh, 150, appoggia dentro e vai, giù, 150, muro, sinistra 5, 100, arri, tornate destro, chiude, tornate destro, chiude, stacca bene, sinistra 4, 80, al muro, ritarda, destra 3, corda, in sinistra 4, meno, 4, meno, subito all'albero, tornate sinistro, apre, torna sinistro, apre, su, bene, in net, via, ora, destra 4, in sinistra 4, vai, 80, giù, sinistra 3, intornate destro, apre, 3, intornate destro, apre, destra 3, taglia, 80, sinistri, muro, destra 4, 80, sinistra 5, 50, alla roccia, anticipa e scivola, destra 3, corda, vai, 150, dai, dentro, agli alberi, sinistra 5, in, destra 4, in, sinistra 4, apre, dai, ci sei, apre, 50, giù, al palo in interno da foco, sinistra 4, meno, 4, meno, 50, dai, sinistra 3, corda, apre, 3, corda, apre, apre, 50, destra 4, lunga tossata, 80, ai calzonetti, attento, destra 3, in, sconnessa, sinistra 2, stretta, eh, siamo un paese, 2, stretta, in, destra 3, e alla casa, 80, poi, alla casa, sinistra 2, corda, alla casa, 2, corda, 80, al muro, ritarda, destra 4, diventa 3, corda, occhio all'appoggio, 30, poi, bisogna sacrificare questa destra, 5, meno, tieni, sinistra 3, corda, sacrifica, bravo, 50, destra 5, al muro, destra 4, 80, al palo, destra 3, lunga, 2 tempi, chiude, 3 lunga, 2 tempi, chiude, 2 tempi, chiude, chiude, 30, tiene sinistra, cartello, destra 2, scende, occhio alla discesa, e nel sinistra 5, in sinistra 4, nella zebra, a destra 2, destra 2, 2, 2, dentro, stai dentro, a destra 2, sinistra 4, corda, zebra, destra 3, destra 3, in sinistra 5, 100, muro, destra 4, lunga, lunga, chiude a fine, 4, lunga, lunga, chiude a fine, non la perdere nel lungo, eh, in sinistra 4, corta, ehi, 4 corta, 50, ritarda, sinistra 3, ritarda, sinistra 3, ancora qui, su, destra, sinistra 5, 30, muro, sporca, a destra 3, corda, sporca, in 30, sinistra 4, lunga, tiene, chiude, 4 lunga, tiene, chiude, per destra 5, per sinistra 5, 50, alla legna, c'è quella brutta, destra 4, meno, 30, arriva brutta, sinistra 3, vai, è la sinistra 3, brutta, arriva, eccola, in destra 4, lunga, fidati, in sinistra 4, lunga, chiude al muro, 4 lunga, chiude al muro, 50, a rai, sinistra 4, 50, alla zebra, sinistra 4, corta, 50, deciso, sinistra 4, fidati, fidati qui, 80, al brato, destra 2, stacca bene, stacca bene, destra 2, stacca bene, bravo, e al cartello, destra 4, corta, corta, 50, al muro, sacrifica, sinistra 3, in arrosso, destra 4, corta, e vai, 50, sinistra 5, scende, 50, ritarda, attento, destra 3, lunga, 3, lunga, ritardala, e ritardala, e destra 4, meno, tieni, in sinistra 4, chiude, 4, chiude, 100, frena la zebra, tornate sinistra, stretto, tornate sinistra, stretto, stacca bene, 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 falla girare, falla girare, destra 4, stacca, 50, sinistra 5, 50, al muro, ritarda, destra 3, occhio all'interno, ritarda, destra 3, occhio all'interno, 50, specchio, sinistra 4, 3, corda vai, 3, corda vai, 80, zebra, no, torno al terrestro, apri, zebra, no, torno al terrestro, apri, ci sei, ci sei, tranquillo, in sinistra 4, meno, giù, 30, destra 2, Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.